Carina Cascella nel mirino, Cecilia Rodeguez attacca Anche la più piccola della famiglia Rodeguez è furiosa con Carina Cascella A detta delle sorelle, quest'ultima ha espresso in maniera eccessiva i volgari suoi pensieri circa la storia nava al grande fratello di Iptra Ceco e Ignazio Moser E l'ex fidanzata di Francesco Monte non ha perso occasione per dichiararlo apertamente in un'intervista, ribadendo che la presenza di Carina è uno dei tanti motivi per i quali ha deciso di non andare a pomeriggio 5 e domenica live I programmi di successo di Barbara D'Urso Pure la conduttrice napoletana è finita nel mirino dei fratelli Rodriguez, a differenza degli altri ex geffini Hanno scelto di non accettare l'invito della dottoressa C, ma cosa ha detto di deciso Cecilia su Carina? Carina vs Cecilia, nello scontro coinvolta pure Barbara D'Urso Credo che Barbara D'Urso sia stata poco rispettosa nei miei confronti, permettendo ad alcuni opinionisti di parlare di me in modo violento Vorrei che Carina Cascella, per esempio, pensasse di più alla sua vita e un po' meno alla mia Ha dichiarato Cecilia Rodriguez al settimanale Nuovo TV, di sicuro l'Argentina non ha apprezzato l'accostamento alle bestie usato da Carina in una puntata di Domenica Live Ma Cecilia si riferisce a più di un episodio, una situazione che, come confessato da ieri Mias Rodriguez, ha fatto soffrire parecchio la madre Veronica Fino ad oggi sia la D'Urso sia la Cascella si sono difese sottolineando di non aver fatto nulla di male se non parlare di un argomento di dominio pubblico Come reagiranno di fronte a queste nuove accuse, lo scontro tra Carina Cascella e Beller Rodriguez di sicuro Carina non si farà intimorire dalla vicenda Qualche mese fa replicato senza troppi peli sulla lingua alle accuse di Beller Rodriguez Io non ho nulla contro la Rodriguez, sarà bella, sarà brava, sarà famosa, ma non per questo mi faccio mettere i piedi in testa da lei solo perché è Beller Rodriguez Io dico quello che mi pare ha chiarito l'ex opinionista di Uomini e Donne Io annavo Io ti raci